SILENTO Ancora io, ancora io, ancora io! Sono dei miei calzari vederò su questo santo suor Alla presenza tua mi prosperò Eccolo, piedi, senza calzaro Perché ci ha creato dal nulla noi la storia non esistemi Come te lo devo dire? Il caos è l'inferno, la cattiveria, la sporcizia, la maledizione, l'impudifizia, l'adulterio Adoro te, la mia fonte della vita Adoro te, la trinità infinita Mi ha fatto bellissima Dele canzari vederò Porcadio! E allo stesso! Venti, pari, giocali! Vi amate l'occenente! Ancora Allora Io non riesco Vada, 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 vada Corzo di me Grande progetto Compa degli altri Oltre, vado, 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 vado. Vado, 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 v I don't sense di magia, che si ha detto cosa a gravi, l'importante è che ci sia, una canta, che lavora insieme con tu, una canta, che lavora insieme con tu, una canta. Grazie a tutti. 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 Un lavoro... Ciao. Grazie a tutti. Buon Natale a tutti.